Ti è mai successo di non sentirti capito o capita dai tuoi genitori? Se la risposta è sì, non sei solo o non sei sola. Immagino che molti di noi, almeno una volta nella vita, non si siano sentiti capiti dai nostri genitori. E oggi andiamo a vedere proprio il caso di una ragazza che ha un conflitto con sua madre. Ogni volta che prova a dirle qualcosa sulla sua vita, riceve dei commenti che lei ritiene inadatti alla sua situazione, quindi si sente giudicata e non si sente capita da sua madre. Ciao, io sono Merisaba e sono una life coach specializzata in gestione di conflitti attraverso la comunicazione non violenta e in questo spazio chiamato Le parole che non diciamo andiamo a guardare alle emozioni, ai tuoi bisogni, a quello che vorresti dire che non riesci a dire e andiamo proprio a creare le parole giuste attraverso la comunicazione non violenta per poter esprimere le tue emozioni a chi ti sta vicino. Oggi andiamo a vedere il caso di una ragazza che si è firmata figlia disperata e che mi ha mandato questa mail. Ciao, ti scrivo perché non so più come gestire il rapporto con mia madre e mi sento bloccata. Ogni volta che parliamo finisce allo stesso modo. Io mi chiudo e lei si arrabbia. Mi dice che non le racconto mai niente, ma questo succede perché ogni volta che ci provo mi fa la parte e mi dice che avrei potuto fare in modo diverso. Mi dice come avrei dovuto gestire ogni situazione. Ma io non sono quasi mai d'accordo con i suoi consigli. Mi sembra che qualsiasi cosa faccia non vada mai bene. La cosa che mi fa più male è che so che quello che mi dice lo dice per il mio bene, ma quando mi parla mi sento giudicata e non capita. E alla fine rispondo male, smetto di dire quello che penso e inizio a rispondere solo sì, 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 e poi lei se ne accorge che il mio sì è falso e si innervosisce. Vorrei riuscire a parlare con lei come un'adulta. Mi sembra che stia parlando ad una bambina che non sa come vivere la vita, ma io non vivo più a casa mia da 10 anni e non si rende conto di quante cose ho già fatto senza il suo aiuto. Come faccio a parlare con mia madre? Vorrei includerla nelle mie scelte di vita, ma vorrei che si fidasse di più di me. Grazie, da figlia disperata. Prima di tutto, figlia disperata, voglio dirti che noi ci siamo, ti capiamo perché siamo tutti figli e siamo tutti passati per situazioni in cui abbiamo detto qualcosa ai nostri genitori e loro ci hanno detto no, non credo che questa sia la scelta giusta, quest'altra è la scelta giusta. Quindi più o meno tutti abbiamo questo tipo di esperienza con i nostri genitori, chi più chi meno, e sappiamo quanto sia complesso poi dover spiegare a loro che noi sappiamo quello che stiamo facendo, perché molte volte ci vedono appunto come ancora dei bambini, soprattutto per chi è uscito di casa per andare all'università, quindi che aveva solo 18-19 anni e i nostri genitori pensano che anche dopo 10 anni noi abbiamo ancora un po' quell'età, no? Cioè l'età dell'oddio è piccolina, non sa ancora cosa sta facendo, io invece lo so perché ho 20-30 anni di più e quindi le devo consigliare come vivere la sua vita. E chiaramente questo però poi arriva a te come un giudizio, perché invece tu vorresti che tua madre capisse che in tutti questi anni tu hai accumulato delle esperienze di vita e che appunto, come dici tu, hai fatto proprio delle scelte che tante volte sono state fatte senza il suo aiuto e sei assolutamente sopravvissuta e soprattutto hai fatto delle scelte giuste o sbagliate che siano, ma hai imparato da queste esperienze e che in realtà magari quello che tu vorresti fare è solo condividere con lei quello che scegli di fare nella vita, quello che ti succede nella vita e che non necessariamente hai bisogno di consigli poi di vita o di sapere come gestire una situazione. Tante volte quello che succede è anche che magari esponiamo ai nostri genitori qualcosa che ci succede nella vita e l'obiettivo era solo esporlo e invece poi quello che succede è che i nostri genitori ci dicono no, però così non va bene, avresti dovuto fare così, avresti dovuto fare colà, quando noi volevamo solo raccontare una storia, cioè volevamo solo raccontare quello che ci è successo. Quindi io capisco che sia molto difficile perché mi sembra di capire che tu soffri per questa cosa, hai questa mancanza, cioè ti manca tua madre come persona con cui poter parlare, però hai bisogno di autonomia, hai bisogno di fiducia e senti che non lo stai ricevendo da parte di tua madre. Allo stesso tempo proviamo anche a vedere quello che tua madre può provare, perché in questo spazio non vogliamo solo guardare no, a quello che provi tu, perché è importante proprio per poter anche gestire questa situazione, empatizzare e capire cosa succede magari nella realtà di tua madre. Chiaramente non ti conosco, non conosco tua madre e quello che io posso fare è cercare di ipotizzare e capire
quello che anche lei sta vivendo, e quindi immagino che da parte sua sia una madre preoccupata e che magari appunto non riesce a vederti molto come una persona adulta, e magari è lei stessa che non riesce ad accettare che tu sia diventata una persona adulta e teme che le scelte che tu fai siano scelte non adatte a te. Questo perché forse appunto, come tu dici che non gli racconti molte cose, lei magari non è neanche a conoscenza di alcune scelte importanti, di alcune scelte che hai fatto nella vita, anche magari importanti, e che alla fine sono andate poi a risultare positive, e magari lei non le conosce e quindi si basa su quello che sa della tua vita, o magari può anche succedere che lei sia proprio in questa situazione un po' di negazione, no? Di volerti vedere come una bambina, di voler essere utile ancora nella tua vita, perché magari appunto vede che hai questo bisogno di indipendenza, però in qualche modo magari vive questa cosa come poi una mancanza per lei, cioè nel senso, nel momento in cui mia figlia diventa indipendente, io invece perdo il ruolo di madre, perché magari lei ha vissuto il suo ruolo di madre come l'idea che deve dirti cosa fare, e quindi questo magari ha a che fare con il suo modo di vivere la sua maternità, però allo stesso tempo chiaramente questo non è un problema tuo, cioè quello che tu puoi fare è empatizzare, provare a capire ed ascoltare magari tua madre se vuole condividere la sua esperienza come madre, però sicuramente poi non sta a te risolvere quello che c'è attorno alle situazioni in cui tua madre, per cui tua madre gestisce insomma la sua relazione con la sua maternità sostanzialmente, col suo essere madre. Quindi quello che si potrebbe provare a fare in questa situazione è appunto guardare, cioè parlare con tua madre guardando a degli esempi specifici, cioè per esempio raccontarle proprio come ti sei sentita quando le hai condiviso una scelta di vita, un'esperienza di vita, e lei è entrata nella conversazione dicendoti di non essere d'accordo, o che appunto devi fare determinate scelte di vita in un certo modo. Quindi magari dirle proprio: guarda mamma, io voglio raccontarti di una cosa che mi è successa, però sono un po' restia nel farlo, chiaramente questo è un esempio, perché quando io ti ho detto che avrei lasciato il lavoro, adesso è un esempio un po' a caso diciamo, però quando ti ho detto che avrei lasciato il lavoro per andare a fare l'altro lavoro che mi sembrava migliore, tu mi hai detto che non avrei dovuto lasciare il lavoro stabile, e in quel momento io invece avevo bisogno di appoggio, avevo bisogno di comprensione della mia scelta, e appunto usare solo parole che hanno a che fare con te, perché io lo so che è difficile fare questa cosa, e appunto la comunicazione non violenta ha proprio l'obiettivo di aiutare le persone a guardarsi dentro e non stare a guardare a quello che fa l'altro. Infatti anche proprio per questo spazio si chiama le parole che non diciamo, perché in realtà le parole che solitamente diciamo sono: tu sei così, tu non mi capisci, tu pensi solo a te stessa, tu pensi di sapere quello che io voglio. Invece le parole che non diciamo sono quelle che sono dentro di noi, ma che noi sentiamo e che appartengono a noi stessi, e quelle invece sono le parole che noi dovremmo dire, perché quelle sono le parole che parlano delle emozioni che noi sentiamo. Quindi quando tua madre fa una determinata azione o dice una determinata cosa, dentro di te si scatena un'emozione che è tua ed è soltanto tua, e quindi è importante che tu parli di quello che senti dentro di te e non di quello che tua madre è o quello che tua madre fa in modo sbagliato. Quindi per quello noi andiamo a dire: quando tu non mi hai detto che stavo sbagliando nel cambiare lavoro, mi sono sentita sola, mi sono sentita frustrata, perché già avevo paura nel fare questo grande cambiamento di vita, però io sentivo che era la scelta giusta per me, e in quel momento avevo bisogno di appoggio, avevo bisogno di fiducia. Quindi vedi, dicendolo così, tu quello che fai è dire come tu ti sei sentita sola, ti sei sentita frustrata perché avevi bisogno di appoggio, perché già avevi paura della scelta che stavi facendo. Quindi tu quello che dici è: io avevo paura, volevo ricevere questo e non l'ho ricevuto.
E quindi poi appunto anche aprire a tua madre la possibilità di un dialogo e dire appunto tu in quel momento invece che cosa sentivi. E chiaramente non dico che dall'altra parte riceverai lo stesso modo comunicativo, ok? Quindi non significa che se tu esprimi le tue emozioni e i tuoi bisogni, quindi mi sentivo sola, frustrata e avevo bisogno di comprensione, di fiducia. Lì no, quindi tu hai condiviso le emozioni e i bisogni, non significa che riceverai la stessa cosa, però tu puoi continuare su quella strada. E lo so che potresti dire: ma che senso ha se mia madre poi continua a dire sì, ma tu fai delle scelte azzardate, sì, ma tu continui sulla tua strada, perché sai che rispondere a quello sì, ma tu fai delle scelte azzardate con no, invece tu non sai niente della mia vita, aprirà ancora di più il conflitto. Invece nel momento in cui lei ti dice tu fai delle scelte azzardate e tu le chiedi che cosa significa per te scelte azzardate, quali sono le scelte azzardate che io ho fatto per te, e quindi da lì inizi a capire anche la definizione di tua madre di scelta azzardata, quali sono i bisogni che ci sono dietro, e glielo puoi proprio chiedere anche. Ma tu che cosa che quali cosa ti aspetti da me in termini di bisogni? Quindi non tipo: "Ah, io mi aspetto che tu abbia il lavoro con il contratto fisso", perché quella è la sua aspettativa e che tu non devi necessariamente soddisfare, però capire che cosa c'è dietro. Quindi magari in realtà dietro, magari sto facendo sempre questo esempio del lavoro che potrebbe non essere il tuo, però dietro la frase io vorrei che tu avessi un lavoro stabile, che non cambi ogni anno, magari c'è il bisogno appunto che tu sia autonoma, e lei magari pensa che cambiando lavoro ogni anno tu non lo sia. Quindi anche lei spera per te l'autonomia, però in un altro modo rispetto a come tu la speri per te stessa. Quindi potresti andare a scoprire che avete bisogni molto simili, ma che vengono espressi in modo diverso. E nel momento in cui andate a capire quali sono i bisogni che avete entrambe, è lì che riuscirete poi, diciamo, a negoziare questo rapporto. Chiaramente capisco che questo possa essere molto complesso, però questo spazio è fatto proprio per guardare ad un conflitto da un altro punto di vista, che è il punto di vista dei bisogni e delle emozioni, quindi che si distacca dal, come dicevo prima, tu fai questo, tu fai quell'altro, ma che si avvicina a quello che tu senti e quello di cui tu hai bisogno. Quindi se tu riconosci di sentirti sola in questo rapporto, di sentirti frustrata in questo rapporto, di sentirti rancorosa e di aver bisogno di autonomia, di indipendenza, di fiducia, è importante che queste cose vengano espresse, però in un modo in cui tu ti responsabilizzi delle tue emozioni, dei tuoi bisogni e le esprimi. Io spero che questo ti sia stato utile. Vi aspetto nella prossima settimana in un prossimo episodio di Le parole che non diciamo. Mandatemi una mail con il vostro caso, il vostro conflitto, e qui lo guarderemo insieme sempre dall'occhio della comunicazione non violenta, sempre guardando alle parole che non diciamo, ma alle emozioni che sentiamo.